Blu, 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 shelly! Eccone insieme le shelly, shelly! Capri le shelly! Vivono le conchiglie che si aprono magicamente sott'acqua! Eccone insieme le shelly, shelly! Usa la mappa per uscire dall'abitinto e trovare la perla! Wow! Tante diverse da collezionare! Trova le shelly sdrare! E portale sempre con te! Guarda gli episodi su Kitoons!